Senti, sono fatto un bagno, sono fatto un bagno, senti, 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 se ne dire che sono fatto un bagno, si mollo tutta io, si mollo tutta, e cazzo è la sua bocca, vedi, cazzo è la sua fine alle tre e mezza, è la sua la nostra, vedi che sono fatto un nuovo centro, senti, ci sono fatto un fuoco, un fuoco io, Non lo lasciate? No, no, adesso devo portare la moto a spesso, perché non funziona? No, le cavo ho lasciato il busolo della cassa, porca mia madre, io mi aspettavo la partenza, Non lo lasciato, non lo lasciato, non lo lasciato, io mi aspettavo, ho lasciato i chiavi di là, mi tocca portarlo a spesso, non c'era tanta chi, e ragazzi che giocavano nella moto? si ha detto così? che è prima partita? sai chi era? contro il canale il canale è niente? siccome loro avevano il gioco per fare come prima in classifica è stato segnato loro facevano un gioco e poi chiamavano ciao Rosallo e loro chiamavano la palla no? quindi curiamo un bel po' ora che ci ha fatto una rimessa l'ha tirata fuori il pallone e un po' di attraverso stupendo ciao buonasera insomma hai voglia di prendere la promessa? magari almeno nel tuo caso ma io perchè non ho lato fino a dietro in mezzo e la palla tutta no? vedi non tanto servizi colmose alla matta ciao buonasera la festa più brutta ci sono servizi più brutti no? questa è la festa più antica delle marche questa è la festa della polenta ragazzi è la festa più antica delle marche ma è anche la più brutta delle marche ci la metti e confronto che è la festa più brutta ci la metti e confronto che è la festa? grazie grazie